1 Sto rubando il trasmettitore 1 Occhi aperti! Devo ricaricare! Piratiamo il trasmettitore 1 Abbiamo piratato il trasmettitore 1 Sto ricaricando! Sto rubando il trasmettitore 1 Sto rubando il trasmettitore 1 Sto rubando il trasmettitore 1 Eccone 1 Datevi una mossa Sto ricaricando Il trasmettitore 1 è al massimo Difendetelo Non voglio il becco Possiamo prendere il trasmettitore 2 Andiamo Ricarico È la tua ora, stronzo Sta lontano da lui Che? Mi fa incazzare? No, indietro Il capo sei tu? Non così, capito? Cazzo, sta indietro